Amore, che cos'è? Dov'è? Dov'è Tata? Tati dov'è? Dov'è il giocattolo amore? Sì! Dov'è? Fa vedere Daisy, fa vedere. Tata fa vedere. Brava! Dai, fa vedere amore. Dov'è amore? Dov'è? Fa vedere amore. Tati dov'è amore? Dov'è? Sì! Dov'è Tati? Fa vedere amore. Dimmi, fa vedere. Tati non è lì. È dall'altra parte. Tata? Qui? Dov'è Tata? Dai, dai, fa vedere. Dai, fa vedere, fa vedere amore. Fa vedere amore. Sì, ma fa vedere, dai. Sì, fa vedere. Brava! Brava Tata! Brava! Hai, tata da! Tic, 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 tic.